Ciao ragazzi, oggi voglio parlarvi di come riuscire ad organizzarsi durante le proprie giornate, le proprie settimane, come organizzare il lavoro, come rimanere produttivi, soprattutto in un periodo un po' come questo in cui rimanere produttivi e concentrati è difficile dato che gli svaghi sono pochi. Vi darò 5 consigli, vi parlerò di che cos'è lo slow multitasking, perché lo uso e perché funziona. E che cos'è? Il primissimo consiglio, che può essere anche banale ma è fondamentale, quindi scriversi tutto quello che volete fare, che dovete fare, che sia lavoro, che sia vita personale, sport o cose che volete fare, e fate una lista di tutto quanto. Una volta che avete scritto tutto, cercate di fare un piano. In genere secondo me è super comodo farlo settimanale, quindi prendete settimana tot di quel mese, vi ponete degli obiettivi a fine settimana, quindi devo aver fatto questo, e mettete ogni cosa un po' al giorno, quindi ogni giorno vi mettete delle cose da fare. Consiglio spassionato: non mettete 10 cose da fare al giorno, perché molto probabilmente non riuscirete a farle tutte. Scegliete le cose che volete fare, che dovete fare assolutamente, sceglietene poche, non ovviamente troppo poche, però non troppe, in modo da non perdervi, da iniziare a fare un po' questo, un po' quello, un po' tutto e poi non avete fatto niente, che è la cosa più comune del mondo. Scrivete 3-4 cose che sapete che dovete fare assolutamente e le fate. Durante la settimana ovviamente avrete dei giorni in cui siete più produttivi, dei giorni meno, ovviamente ci saranno dei giorni che magari non riuscirete a farle tutte e dei giorni in cui riuscirete invece a farne il doppio, quindi cercate di bilanciare un pochino anche questo, però alla fine della settimana dovrete avere fatto tutto quello che vi eravate prefissati di fare. Secondo consiglio è capire i vostri tempi, quindi siete più produttivi la mattina, il pomeriggio, la sera, cercate di capire quando e quanto più o meno siete produttivi e organizzarvi anche in base a questo. Sapete che la mattina siete super produttivi, cercate di alzarvi a un orario decente, fare più che potete la mattina e poi il pomeriggio mettervi magari delle attività un po' meno dispendiose di energie, di pensiero e appunto organizzatevi in questo senso. Terzo consiglio: non fate troppo. Se è un periodo particolarmente impegnativo, ovviamente tanti di noi lavorano tantissimo e poi magari si prendono una pausa, però se sono periodi comunque normali di lavoro, cercate di lavorare tutti i giorni, essere produttivi, ma alternare la produttività al lavoro con momenti di svago, momenti di riposo. È importante mantenersi attivi, fare sport, prenderci del tempo per noi, per leggere, per guardare la TV, guardare le serie TV su Netflix, guardare video su YouTube, fare cose proprio rilassanti che non sono assolutamente una perdita di tempo, anzi ci ricaricano e ci danno molta più energia per ricominciare. Quindi durante la giornata, quando sentite bisogno di prendervi una pausa, ognuna ha dei ritmi diversi, prendetevela. Anche semplicemente stare su Instagram o su, non lo so, Pinterest magari, che è un social un pochino meno dannoso rispetto a Instagram a volte, che vi può dare delle idee, degli spunti, vi può anche caricare di creatività. Pinterest è molto bello per questo. Cercate di prendervi dei momenti di riposo, anche semplicemente magari 10-15 minuti tra, che ne so, una sessione di studio e l'altra, no? Anche per gratificarvi. Cercate di fare del lavoro e dire: una volta che ho fatto questo posso guardarmi quel video, una volta che ho fatto questo posso guardarmi una puntata. Quindi cercare di andare avanti gratificandovi con un regalo quando fate qualcosa di produttivo e fatto bene. Quarto consiglio, simile al terzo ma un po' diverso, è prendersi cura del proprio corpo. Io normalmente quando ero in sessione universitaria, e tutte le persone in sessione mi capiranno, avevo talmente poco tempo che tendevo magari a trascurarmi, quindi mi facevo una doccia veloce, non mi sistemavo mai i capelli, non mi prendevo cura del mio corpo perché mi sembrava una cosa che in quel momento non serviva, dovevo studiare, dovevo fare. Invece no, serve tantissimo. Secondo me prendermi proprio cura di me, mettermi la crema, farmi i capelli, è una cosa che mi rilassa, che mi fa sentire in ordine, e quando mi sento in ordine mi sento bene con me stessa anche fisicamente, sono molto più concentrata, molto più tranquilla, molto più carica. Quindi trovate sempre il tempo di concedervi proprio tempo solo per voi, per il vostro corpo e la vostra pulizia, il vostro benessere proprio fisico. Ultimo consiglio, finalmente questo slow multitasking, che ne ho sentito parlare
ancora anni fa, che era questo famosissimo metodo che utilizzavano i grandi come Einstein e altre persone del genere, che semplicemente, detto molto molto riassunto, è cercare di fare delle attività contemporaneamente, però senza impazzire. Quindi non è che in una giornata mi metto 10.000 cose e cerco di farle tutte. Devo lavorare su 4 progetti, su 4 cose diverse. Ho 2 mesi di tempo, non farò solo il primo, solo il secondo, solo il terzo, solo il quarto, farò tutti i giorni o comunque intercambio i diversi progetti, quindi lavorerò un po' su uno, dopo un po' sull'altro, tornerò sul primo, tornerò sul secondo, in modo da staccare sempre la testa da una cosa e farne un'altra e poi tornare su quella cosa più freschi, con nuove idee, con anche una visione un po' più distaccata. Avete presente quando dovete scrivere un testo, ad esempio, e più lo scrivete, più lo leggete, più lo rileggete, più non ha senso, più non sapete cosa state facendo. Poi tornate magari dopo qualche giorno, anche qualche ora, rileggendolo ha senso o lo capite meglio. Stessa cosa, quindi cercate di mettere nelle vostre giornate più attività diverse, non lavorare sempre sulla stessa cosa, in modo proprio da essere più produttivi ma anche creativi nelle cose, avere la mente più fresca su quella cosa lì. Spero di essermi spiegata, spero che questi consigli vi possano essere utili. Fatemi sapere se ne avete altri, scrivetemeli qua sotto, magari possono essere utili anche a qualcun altro. Mettete like, iscrivetevi al canale, vi mando un bacio e ciao!